Non mi fa entrare? Perché? Perché piove. Mica tanto. Allora, mi fa entrare? Io non la conosco. Mi chiamo Lisa. Beh, non è colpa sua. Non stia a fare lo spiritoso, mi sto bagnando tutta. Anch'io. Vede l'acqua cadendo sul suo cappello, rimbalza sulla tesa e spruzza alcuni schizzi sulla mia camicia. Le do cinque secondi per farmi entrare.